Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pangale pioniano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci da noi. E non abbandonare i nostri debiti. Scriviti al nostro canale! Scriviti al nostro canale! Scriviti al nostro canale!